Silenzio! Vedo che siamo tutti chi ha carichi, eccetto io che mi sono tanto emozionato. Quella però... è la carica. Bravo! Io ho l'età per emozionarmi. Quindi ci vorrebbe anche la caramella. Comunque, forza ragazzi, la gente ci aspetta, ci abbraccia, sicuramente ci vuole bene. Noi diamo il massimo. Ci siamo preparati, in bocca al lupo e belle cose. Ciao amici di Molise Web TV, domenica 19 febbraio 2023 si è svolta a Ripa Limosani, in occasione del carnevale, la mascherata di Ripa, che quest'anno aveva come titolo Irma, Donne alla Fontana, un'opera del maestro Mario Tanno di Ripa Limosani. Opera che tra canti e scenette è riuscita a far trascorrere una giornata speciale a tutti gli spettatori convenuti a Ripa da ogni dove. Opera che racchiude canti orecchiabili e scenette particolari, dove l'autore è riuscito a cogliere quelli che erano gli aspetti giornalieri e particolari di una popolazione che di sicuro ha messo al primo posto la voglia di vivere e la genuinità dei rapporti personali. Qui, davvero, grazie mille. Allora, un paio di informazioni, solo per dirvi che poi da qui, intanto l'emozione è tantissima perché torniamo dopo 3 anni, quindi questa cosa è meravigliosa. Da qui dopo ci spostiamo in piazza davanti agli archi, all'incirca le 12.45, stasera invece, come probabilmente tutti sapete, dalle ore 20 in piazza ci sono un po' di panini, porchetta, prosciutto, vino, birra, ci sono dei DJ che intrattengono, quindi un po'... continueremo a festeggiare, ok? Divertiamoci perché l'abbiamo aspettata così tanto. Buon divertimento, buona giornata. Andiamo? Di nuovo. Mettiamoci come prima, vai! La riprendi con la gente. La fontana, centro del paese, centro dei fatti e delle vicissitudini di tutto il popolo di Ripa. E allora, amori contrastati, amori nascosti e negati, intrighi e dicerie, indagati in modo brillante, scanzonato, hanno evidenziato, qualora ve ne fosse bisogno, ancora di più la genuinità dei sentimenti, la voglia di vivere in armonia e, in ultima analisi, ma di certo non meno importante, l'amore di tutta la popolazione per il proprio paese. Chi è re all'ultimo? Chi è re all'ultimo? Era
la frase che le donne di Ripali Mosani dicevano ogni volta che si accingevano a prendere l'acqua alla fontana con la tiga. Andare alla fontana, soprattutto per le ragazze, era l'unico modo per poter uscire liberamente, nella speranza di incontrare lo sguardo fortunato di qualche ammiratore. Il più delle volte si trovava il pretesto per scivolare, far cadere l'acqua e tornare di nuovo a fare la fila per aumentare le possibilità di incontro. La fontana era il punto di riferimento dell'intero paese, luogo di incontro delle donne che parlavano della famiglia, del lavoro, dell'amore. Ma dove si sussurravano anche gli amori traditi, dove si scatenavano invidie e gelosie e scoppiavano forti litigi. Eccomi qua, amici cari. So gli, so proprio gli. Irma, la vostra dolce e cara fontana Irma. Ma non ve beurite che non ci stiamo di. Usacci, non capito tutti i giorni a sentire parlare una statua di bronzo. Meglio agli ringraziare è l'autore di questa mascherata. Che almeno per voi vada da però. Vuoi sapere che gli stong è qua, in piazza però, 2900. E quando arriva, mi facette un festone e chi si può scordare? Comunque, io sono nata a Parigi. E mo che mi ricordo buona, è là, vicino a me, ci stava un certo Salvatore. E cominciavo a innamorare di me, lo spilevi. Ma chissà che fine ha fatto. Comunque, io saccio perché voi state qua a voglio. Volete sapere tutti i fetterielli che sono successi attorno a me, eh? Dragantuna! Vedi, che muovi dicevano i due, eh? Allora, lasciandovi alla visione di una scenetta, un grazie al maestro Tanno e a tutti i partecipanti per questo spaccato di vita vissuta, per la dimostrazione che per divertirsi basta poco e, come si dice a Carnevale, ogni scherzo vale. Un caro saluto al vostro amico. Fontanelle, fontanelle, che quest'acqua è fresca e bella, che quest'acqua è acquerella, ma feciste ne marà. Mo che quest'acqua scorre in gola, ma l'amore si è fermata, questo cuore ne marà. Fontanelle, fontanelle, che quest'acqua è fresca e bella, che quest'acqua è acquarella, ma resiste e marà. O che quest'acqua scorre in cuore, ma l'amore si è fermato, questo cuore ne marà. A ieri ve pembaggia sa fandana, pare che per tante pretenere, ma pare proprio come fosse ieri, quando invece quell'amore me. Fandanelle, fandanella, che quest'acqua è fresca e bella, quest'acqua per querella, ma feciste ne marà. Mo che s'acqua scorre in cuore, ma l'amore si è fermata,
questo cuore ne è marato, manca tu siesti te. Condenelle, condenelle, da questa acqua fresca e bella, da questa acqua e acquarella, ma che ci stai ne è marato, ma che sa che scorre il cuore. E mo che tante canne so passate, e te ricordi vive mi vengore, almeno ir me tagliere trovate, tu sei sempre sempre uguale, ti è cambiate. Fandanelle, fandanella, che quest'acqua fresca e bella, da quest'acqua crequerella, ma feciste nemmara, mo che s'acqua scorre ancora, ma l'amore si è fermata, questo cuore nemmara, manco tu siesti te. Non sapete dove stanno, un margione e una fonda del mondo, come si fece bravo? Cina, cucina e cucina! Tu non puoi sapere che cacarella che c'è vengo! Cina, che male! Sciacquo e sciacquo, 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 sciacquo e
e Maddalena hanno fretta di tornare a casa, ma c'è qualcosa che le trattiene. Bravo. Che c'è questa là? Un manaro! Un manaro! E sta un pezzerito, già stai! Chi è all'Udoma? E Carrofia! Chi è all'Udoma? E Clavia, Carrofia, come facciamo notte? È sicuro che facciamo notte! Ma come, non ci viene più, come va? All'Udoma sono io! Solo che qua ci stanno un'altra tre T! E non si sa chi è so! Ma tu ci cri! Ma senti, ma te le... C'è il rancio, dica alle furie che me ne gli scappa, mi aspetta Antonio, che cade megna, e Lupo Guarella, che aiuta a petare le olive, balla pingotto, che era venuto stracca e strutto. Però mi ha detto a Pemertone, che ci stava prima di me, che queste trettine, cade mette mano che stanno qua. E nessuno si è morto, ha saputo dire di chi è so. Ma gli pure me ne ha che ti grida, ma sta qua, che l'un branciato di gennaio, merito. Vada magna, è pure lui povero tato. Vada mette mano. E le saitine così. Madonna, questa gente sta proprio segurita. Bebo. Guarda come l'hanno messa bella e felita! E come le cecchiano! Che se l'hanno rimandata cacete, senti me e me! Pure! Ma tu, guarda come stanno quiete quiete! E come sono ordinate! Gamma, che se secondo me, sottine senza pensiero! Però, se ci mettessi! E questa, vi, a Tina me qua vicino, questa è se stessa è fermata, manca un secondo. E bellassa, a col, a Tarandel, è pure roccarò. Ma tante guai pacocciati, guarda che state tutte buone a casa. Però, i fatti... Da pagnato, sì che gli sa, gli sa quattiare. Madonna, come che è tardi. Io me ne agliari, che quel marito mi va a trovare. Madonna, me ne agliari a casa. E non gli sapete chi sono questi tretti. Ma non avevi detto che a Gennaro aveva meglio. Peppe di pum e peppe di pam, che aiuta a cogliere le olive, che ne so, io. Mamma. Antonio, può pure aspettare, che non stiamo chiatti, una pecura che non si muore! Si vede che come sta, qua, piano, si è fatto pure tardi. Non mi faccia sparare, è meglio te pure. Ci li messa la quella che c'è? Sì, non puoi andare a rosa, non puoi andare a sì. Memo, nu, ce n'ha meglio, e non mi sape di chi caspita sono stiti, musica buffa, già da manna me, vedi trova che caduto in coppia finestra. E non mi aveva fai fatte me! Già da manna, meglio da manna, vedi un coi. No, e se visto di chi sono stiti? No! Pro. Mangiali! Dove è stato? E si è visto che sono siti! E sono quelle vigli! Ma è possibile, no? Che è femmina? E facciatemi fanesci! Né femmina! E né sen! Né sen! E né femmina! Qua, gatta cicò!